Tutti i piedi sax Trombe Daniele Davoli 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 Grazie a Prissina Vino d'arte Vino d'arte Violino Elisa Cionini Vino d'arte Vino d'arte Chitarra Luca Rosi Basso Valentina Bentazzoni E Vittoria E Cavalca Fatevi vedere ragazzi Da in fondo non mi si vede bene La sapete di me che l'abbiamo visto Alle tastiere Max Fontanelli Gian Paolo Di Pettini Alle percussioni Chiara Giaroli Daniele Cavalca Christophe Contese I solisti Fabiana Giuseppe Giovanni Giovanni Tecnico audio Lorenzo Chisi Direttore e arrangiatore Maestro Moreno Cionini Bene Questa è proprio una bellissima presentazione Di questo gruppo Così giovane Così vivace Che ci ha fatto trascorrere veramente Una serata diversa dell'altra Certo che Le bande sono Ognuna viene qui Con il proprio repertorio Una diversa d'arte Ed è giusto così Anche perché se fossero tutti uguali saremmo una nave mortale Invece ognuno viene qui con il proprio repertorio E questo fa sì che il Takabanda sia una rassegna piacevole E che copra i gusti di tutte le persone che sono fedeli a questa rassegna Ed ora con l'ultimo brano in programma È un brano di Rino Gaetano È stato uno dei cantautori italiani più illuminati Le sue canzoni che sono ricche di ironia e di sarcasmo Hanno segnato l'epoca e tutt'ora vengono reinterpretate